Lento! Buon Natale, facciamo qualche scherzo? Stavamo ballando per lei Ha visto? Si Ha visto, ha detto Hai scelto altri tre bambini con il premio Allora Buon Natale gli ha detto che adesso vuole premiare Lui Come ti chiami? Moreno Moreno si prende un applauso fortissimo Questo è perché è stato bravissimo ma adesso va a Buon Natale E poi, e poi Vediamo un po', vediamo un po' Vediamo un po' Eccoci, vieni qua, vieni, vieni, vieni Facciamo un applauso a come ti chiami? Lorenzo Lorenzo Un applauso a Lorenzo Medici vicino a Moreno Bravissimi E poi, e poi, e poi Va a Buon Natale per questa seconda terzina Mi ha detto che vuole premiare lei Vieni qua signorina, come ti chiami? Bene Irene un applauso anche per te Vi accompagno sulla spinta da questa parte Vieni, vieni Lorenzo Vieni Eccoci qua Eccoci qua Ci siamo Allora, facciamo un applauso a Irene che vince uno striglio per i suoi tesori Un applauso per tutti i suoi segreti Poi abbiamo Vediamo un po' Perchè c'è una macchinina bellissima da montare con tutti i pezzi Facciamo un applauso a Lorenzo E per Moreno Anche con questo ci puoi giocare in casa Cercando di colpire tutti i supellettini che sono in salotto Un fripi in blu con tutti i brigantini Bravissimi Adesso scendiamo piano piano Consegnate i regali e tornate di nuovo con noi a giocare Eccoci qua Guardate, vieni qui La patatella va bene Pure? Il fuoco Il fuoco, mangi il fuoco Abbiamo un mangiatore di fuoco Applauso Mi fai vedere come fai a mangiare il fuoco? No Ha detto di no? Allora Quello potrebbe essere Una forte Una polpetta Una polpezza Polpetta? Eh, la polpetta di solito brucia Brucia? Tutte le volte che la mangi non mi brucia la lì Anche Fantozzi sta bruciato Un po' le calme Il pepe Il pepe? Il pepe? Il pepe brucia Ha ragione Però è un altro bruciore Questo scotta, brucia Proprio brucia, brucia, brucia Quindi, guarda Se scotta e brucia Lo vedi? Io non posso tenerla in mano Perché è brucia E ne la passo E si deve passare E tre volte Senza tirare No, la devi passare Proviamo un po' Senti po' che brucia Senti che brucia Eh, brucia Senti po' che brucia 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 Come no? Senti che brucia Senti che brucia Eh, prova Ha detto Moreno Ha detto Brucia Brucia Allora, io faccio così Ve la passo Quindi bruciala Devi passare velocemente Passala Esatto La passi senza tirare Brucia E passala Veloce Veloce Passala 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 E che brucia Veloce Passala Passala Buonasera Ma brucia sempre Quindi All'altezza delle basi All'altezza delle basi All'altezza delle basi Un po' che c'è finire Proviamo un po' Questi due bimbi qua Così E che brucia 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 Passala lui Piano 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 Con la bocca aperta Con la bocca aperta Con la bocca aperta Brucia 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 Piano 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 Attenzione Passala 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 ancora Dai che brucia Uh Uh Adrian brucia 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 Però sempre Rallentatore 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 Ora me la passi di nuovo E poi dirò a un certo punto Alessandra scusa Sì Poi dirò a un certo punto Stop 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 Proviamo un po' Prova un po' a fare stop Attenzione Passala Stop Bravissima Bravissimo Bravissima Bravissima Bravissima